miei cari piccioncini ciao ciao stasera nonna cloti vi racconterà la favola del topo e la rana un topo di terra per sua disgrazia fece amicizie con una ranocchia la ranocchia male intenzionata legò il piede del topo al suo e così se ne andarono insieme in un primo tempo a mangiare grano per i campi poi si avvicinarono all'orlo di uno stagno e la ranocchia trascinò dentro il topo nel fondo mentre essa sguazzava nell'acqua il povero topo si gonfiò d'acqua e affogò ma galleggiava legato al piede della rana lo vide un nibbio e se lo portò via tra gli artigli la rana legata li tenne dietro e servì anch'essa per la cena del nibbio anche i morti hanno la possibilità di vendicarsi perché la giustizia divina tutto vede e tutto misurando sulla sua bilancia dà ad ognuno quel che gli spetta grazie grazie grazie